È stato il suggestivo Salone dei 300 a Treviso ad ospitare l'evento di presentazione del riconoscimento consegnato dall'Unione Ciclistica Internazionale alla provincia di Treviso. L'UCI Bike Region, titolo che la Federazione Internazionale assegna a quei territori che fanno della mobilità in bicicletta il proprio punto di forza. Un titolo che è arrivato nella Marca trevigiana grazie soprattutto all'interessamento e al lavoro di raccolta e coordinamento svolto da tutto il Comitato Provinciale di Treviso e in particolare dal suo presidente Giorgio Dalbò. È un giorno speciale, un giorno in cui siamo riusciti a portare qui il presidente mondiale del ciclismo. Abbiamo in questa sala, fra poco saranno presenti oltre la metà degli sindaci della nostra provincia e cercheremo di comunicare, di dare il messaggio di questa etichetta. Questa etichetta è un'etichetta che punta alla mobilità, a mobilità lenta. Uno che viene in provincia di Treviso è uno in cui trova un territorio in cui la bicicletta è scelta come mobilità lenta per la vita abituale, strada, lavoro, oppure anche per le grandi competizioni che abbiamo qui a Treviso. Spero che questo possa dare un nuovo impulso a tutti gli amministratori per stare a fianco del nostro movimento ciclistico, non solo di Treviso ma della nostra regione, il Veneto e di tutta Italia. L'evento di Treviso è stata l'occasione per il presidente dell'Unione Ciclistica Internazionale, il transalpino David Lapartien, di conoscere da vicino le eccellenze ciclistiche trevigiane e per parlare del futuro delle due ruote. Eccolo ai nostri microfoni. Of course, it's a very important title because Treviso invested a lot and continue to invest in. Questo è un riconoscimento importante perché Treviso ha investito molto e continua ad investire nel ciclismo, nella mobilità ciclabile. Avete manifestazioni storiche, industrie solide, ma anche piste ciclabili e progetti per il cicloturismo e una serie di opportunità per chi va in bicicletta. Al presidente Luciai abbiamo chiesto quale sarà il ruolo dell'Italia nel futuro del ciclismo. L'Italia è uno dei paesi leader del ciclismo mondiale e può vantare tutta una serie di aziende che producono materiali per chi va in bicicletta e per i team World Tour, come telai, ruote, scarpe, caschi, occhiali e soprattutto l'Italia ha un sacco di tifosi che amano il ciclismo e lo conoscono profondamente. Negli anni l'Italia sta trasformando tutto questo non solo per le competizioni ma anche per farlo diventare un volano per chi va in bicicletta per piacere, per trasporto e per turismo. And now we have also to transform this and to enlarge not just for the competition but for leisure, for transport, for tourism. Bicycle is a perfect tool. We miss only the team World Tour. Yes, even if you have some of them with a kind of Italian roots. Con una battuta gli abbiamo risposto: ci manca solo un team World Tour. Sì, ma tanti team World Tour hanno una matrice italiana, come è successo per l'UAE e la Bahrain. Certo che saremo tutti più felici quando l'Italia tornerà ad avere un team World Tour. UCI World Tour team. Per ottenere il titolo di UCI Bike Region, la provincia di Treviso ha fatto valere i propri numeri in termini di tesserati, gare disputate, società attive, chilometri di piste ciclabili, indotto economico delle aziende specializzate e organizzazione di grandi eventi, ma anche progetti di mobilità sostenibile come il Bike to Work, che vede già diverse aziende riconoscere dei crediti ai propri dipendenti che si spostano in bicicletta. Un titolo che andrà confermato anno dopo anno e sottoposto a periodiche verifiche da parte dell'UCI. La ciclabilità, il ciclismo, il mondo della bicicletta sono nel DNA di questo territorio e lo dimostriamo su tutti i fronti, dai fronte imprenditoriale, sportivo, anche culturale, turistico e paesaggistico, e credo che ci siano davvero tutti gli ingredienti per un territorio che punta al ciclismo, che punta alla mobilità lenta e che si sente a tutti gli effetti come la mia città capitale del ciclismo mondiale, proprio perché abbiamo tutti questi elementi di giunzione. Basti pensare ai chilometri di piste ciclabili che stiamo realizzando, al cicloturismo che sta crescendo in modo esponenziale e a tutte le manifestazioni sportive che richiamano in Veneto e in provincia di Treviso, nella città di Treviso, migliaia e migliaia di appassionati e di atleti.
Ad applaudire il risultato raggiunto insieme agli assessori della Regione Veneto Federico Canera e Alberto Villanova e al consigliere Sonia Brescacin erano presenti anche il presidente della provincia di Treviso Stefano Marcon, il sindaco della città di Treviso Mario Conte, i rappresentanti delle amministrazioni comunali della Marca, il presidente della Federazione Ciclistica Italiana Cordiano Dagnoni e il presidente regionale Mario Guerretta. Fausto Pinarello, la provincia di Treviso viene riconosciuta come UCI Bike Region, regione della bicicletta, e all'interno di questo titolo c'è un po' tutto, c'è l'agonismo, c'è il cicloturismo, ma c'è anche l'industria della bicicletta. Sicuramente Pinarello è il marchio che maggiormente la rappresenta. Possiamo dire che probabilmente il trevigiano stesso, piuttosto che la regione veneta, si presta anche a essere ciclisticamente la città più importante d'Italia. Abbiamo la fortuna di abitare in un posto, non c'è mai la nebbia, non fa mai freddo, non nevica, abbiamo il mare a 20 km, ma abbiamo quelle nostre colline, probabilmente le più belle colline del mondo, dove la gente ci si può rifocillare, bevono del prosecco, ma ci si può anche pedalare. E vorrei ringraziare soprattutto questi ragazzi, che si organizzano, le cantine piuttosto che i vari ristoranti o bed and breakfast, che da qualche anno si sono organizzati per fare del turismo anche enogastronomico, ma anche della bicicletta. Noi siamo molto contenti per quello che possiamo fare noi, anche inventare qualche bici per le nostre colline, non solo biciclette per i professionisti, ma anche gravel piuttosto che gravel assistite, in modo che tutti si possano divertire. Un titolo, quello conquistato dalla provincia di Treviso, che, come è stato ripetuto da più parti, rappresenta un nuovo punto di partenza per il territorio trevigiano e un esempio da seguire per tutto il resto d'Italia. Cordiano Dagnoni, presidente della Federazione Ciclistica Italiana, Treviso festeggia un titolo importante, quello di UCI Bike Region. Cosa potrà dare questa etichetta in più al movimento del ciclismo italiano, veneto e trevigiano in particolare? Beh, innanzitutto potrà dare l'esempio di una provincia con una mobilità sostenibile, una provincia dedicata alla bicicletta, per cui a questa movimentazione soft, come si usa dire, per cui credo che davvero possa essere un esempio virtuoso per tante altre province d'Italia. Per noi come federazione ciclistica dobbiamo dire che siamo solo orgogliosi, perché comunque è un comitato provinciale che si è reso promotore e ha ottenuto questa grande onorificenza, e credo che sia un plauso importante, per cui credo che davvero noi dobbiamo essere oggi orgogliosi di avere con noi il presidente dell'UCI David Lapartien, che è venuto per tastare quello che è proprio il movimento trevigiano in particolare. Abbiamo fatto una visita al velodromo, al cantiere del nascituro velodromo di Spresiano, e anche quello speriamo sia di buon auspicio. Si può dire che adesso a Treviso manchi solo quello? Sì, le scadenze sembrano quasi ormai definite, per cui il nostro auspicio è quello di vedere questo velodromo finito nel 2027, proprio per fare la fase di finitura della preparazione alle Olimpiadi di Los Angeles, per cui siamo confidenti, come lo sono tutti gli attori coinvolti, che questa opera ormai non la ferma più nessuno.